Antologia di Spoon River di Edgar Lee Masters Alcuni estratti tratti dall'edizione PM 1996, traduzione di Luciano Paglialunga La collina Dove sono Helmer, Herman, Bert, Tom e Charlie Il debole di volontà, il forte di braccia, il buffone, il beone, il rissoso Tutti, tutti dormono sulla collina Uno morì di febbre, uno arse nella miniera Uno fu ucciso in una rissa Uno spirò in galera Uno cadde da un ponte faticando per moglie e figli Tutti, tutti dormono, dormono sulla collina Dove sono Ella, Kate, Meg, Lizzie e Edith Il cuore sensibile, l'anima candida, la rumorosa, l'orgogliosa, la felice Tutte, tutte, dormono sulla collina Una morì di parto vergognoso Una di amore contrastato Una per mano di un brutto in un bordello Una d'orgoglio infranto inseguendo la follia del cuore Una dopo una vita, lontano, a Londra e Parigi Fu riportata al suo piccolo spazio vicino a Ella, Kate e Meg Tutte, tutte dormono Dormono, dormono sulla collina Dove sono zio Isaac e zia Emily E il vecchio Tony Kincaid e Sevigny O'Toole E il maggiore Walker Che aveva parlato con uomini venerabili della rivoluzione Tutti, tutti dormono sulla collina Li riportarono figli morti dalla guerra E figlie prostrate dalla vita E i loro bimbi, orfani in pianto Tutti, tutti dormono Dormono, dormono sulla collina Dov'è Jones, il vecchio violinista Che giocò con la vita tutti i suoi novant'anni Sfidando il nevischio a petto nudo Bevendo, strepitando Non pensando né a moglie né a famiglia Né all'oro, né all'amore, né al cielo Eccolo, ciancia di pesce fritto d'altri tempi Delle corse di cavalli di tanti anni fa Al boschetto di Clery Di ciò che Abe Lincoln disse una volta a Springfield Hod Pat Qui giaccio accanto alla tomba del vecchio Bill Pearsall Che si arricchì trafficando con gli indiani E più tardi profittò della legge sui fallimenti Da cui emerse più ricco che mai Io ero sfinito dalla fatica e dalla miseria E vedendo come il vecchio Bill e altri si arricchivano Rapinai un viandante di notte al boschetto di Proctor Uccidendolo senza volere mentre lo derubavo Per cui fui processato e impiccato Fu il mio modo di fare fallimento Ora, noi che, ognuno a modo suo Profittammo della legge sul fallimento Dormiamo in pace uno accanto all'altro Olly McGee Avete visto girovagare per il villaggio Un uomo dalla faccia smonta e gli occhi bassi? È mio marito Che per crudeltà segreta, indicibile Mi tolse bellezza e gioventù Sì che alla fine Grinzosa e quei denti gialli Con l'orgoglio ferito e in ignobile avvilimento Sprofondai nella tomba Ma cosa credete che roda il cuore a mio marito? Quel viso che io avevo Quel viso che egli dispece Questo lo spinge al luogo dove io giaccio Nella morte dunque son vendicata Cassius Hüffer Hanno inciso sulla mia lapide le parole Generosa fu la sua vita E gli elementi in lui così frammisti Che la natura potrebbe elevarsi E dire a tutto il mondo Questi fu un uomo Coloro che mi conobbero Sorridono nel leggere questa vuota retorica Il mio epitaffio doveva essere La vita con lui non fu generosa E gli elementi in lui così frammisti Che egli mosse guerra alla vita E ne rimase ucciso In vita non riuscì a contrastare le male lingue Ora che son morto devo subire un epitaffio Inciso da uno sciocco Il fiore della mia vita Poteva sbocciare da ogni lato Se un vento crudele Non avessero attrappito i miei petali Dal lato che voi del villaggio Potevate vedere Dalla polvere innalzo una voce di protesta Mai vedeste il mio lato fiorito Voi che vivete Siete davvero insensati Voi che non conoscete le vie del vento E le forze invisibili Che governano i processi della vita Chase Henry In vita ero l'ubriacone del paese Quando morì Il prete mi negò la sepoltura In terra consacrata Il che tornò a mio favore Perché i protestanti Comprarono questo pezzo di terra E vi seppellirono il mio corpo Accanto alla tomba Del banchiere Nicolas E di sua moglie Priscilla Prendete nota Anime prudenti e pie Delle contraddizioni della vita Esse portano onore ai morti Vissuti nell'onta Il giudice Somers Come si spiega Ditemi Che io Il più erudito degli avvocati Che conoscevo Blackstone e Coke Quasi a memoria Che pronunciai la più bella arringa Che mai la corte avesse udito E scrissi un esposto Che meritò l'elogio del giudice Breeze Come si spiega Ditemi Che io giaccio qui Senza un segno Dimenticato Mentre Chase Henry L'ubriacone del paese Ha un cippo di marmo Con sopra un'urna Dove la natura Con irridente malizia Ha fatto crescere Una malerba tutta fiorita Benjamin Pantier Giacciono insieme In questa tomba Benjamin Pantier Avvocato E Nig Il suo cane fedele compagno Conforto E amico Lungo la strada grigia Amici Bambini Uomini E donne Uscendo uno dopo l'altro Dalla vita Finirono per lasciarmi solo Con Nig Come socio Compagno di giaciglio E di bevute Al mattino della vita Conobbi nobili aspirazioni E intravidi la gloria Poi Lei che mi sopravvive Catturò la mia anima Con un laccio Che mi dissanguò Finché io Una volta forte di volontà Mi ritrovai Sfinito E indifferente A vivere con Nig Nel retro di uno Squallido ufficio Sotto la mia Mascella Si annida Il naso Ossuto Di Nig La nostra storia Si perde nel silenzio Passa oltre Pazzo mondo La signora Benjamin Lo so che raccontava Che io gli avevo Catturato l'anima Con un laccio Che lo dissanguò E tutti gli uomini Lo amavano E molte donne Lo compiangevano Ma immaginate Di essere Una vera signora Dai gusti raffinati E che vi nause L'odore del whisky E della cipolla E che il ritmo Dell'ode di Wortsworth Vi risuoni Nell'orecchio Mentre lui Bighellona Da mattino a sera Ripetendo Frasette banali Del tipo Oh Perché si inorgoglisce Allo spirito Dei mortali E poi Immaginate Siete una donna Ben dotata E l'unico uomo Con cui la legge E la morale Vi permettono Di avere rapporti Coniugali È proprio l'uomo Che vi riempie Di disgusto Ogni volta Che ci pensate E ci pensate Ogni volta Che lo vedete Ecco perché Lo cacciai di casa A vivere con il cane In una squallida stanza Nel retro Del suo ufficio